5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, accenno sinistro, 150, al cartello laggiù, accenno sinistro, 50, no non c'è a levare, ancora accenno sinistro tieni, in, accenno destro e ritarda destra 4 lunga no, la, 4 lunga no, vai è fatta, accenno sinistro 20, sinistra 3 entra, sinistra 3 entra, falla tutt'uno e ritarda, sinistra 3, bene la traiettoria, sinistra 3, 20, vai, destra 4, 150, tieni giù qui, tieni giù, agli alberi, ritarda, sinistra 4 lunga, tieni molto e continua, 4 lunga, tieni molto e continua, 50, vai è fatta, 50, accenno destro tieni, accenno destro tieni, 50, ai birri, ritarda, tornante destro no, tornante destro no, per ritarda, sinistra 2 gira poco no, 2 gira poco no, per ritarda, destra 2 no, 2 no, in sinistra 4 sporco, 4 sporco, 20, ritarda bene, sinistra 3 lunga gira sporca, 3 lunga gira sporca, 20, ritarda le zebbre, destra 2 no, 2 no, 20, ai birri, sinistra 3 lunga, tieni, sinistra 3 lunga, tieni, 50, vai è fatta, 50, sinistra 3 apre, sinistra 3 apre, 20, accenno destro, in sinistra 3 sporco, accenno destro, in sinistra 3 sporca, 20, ritarda, 20, ritarda destra 2, ritarda destra 2, scorriamo, scorriamo, vai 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 vai, 50, accenno sinistro, in destra 4 no, accenno sinistro, in destra 4 no, e accenno sinistro, apre vai, 100, tutto giù, tutto giù, ritarda, sinistra 3 gira, sconnessa e staccata laggiù, 3 gira, sconnessa e staccata, bene la traiettoria, l'anticipi troppo eh, 100, vai, apre tutto, accenno destro, per ai birri, accenno destro questo eh, per ai birri, ritarda destra, 2 gira sporca, 2 gira sporca, è sporchissima questa Fede, in accenno sinistro, per ritarda poco, sinistra 3 vai, 3 vai, questa è la 3 vai, la traiettoria Fede, 50, ci si impicca troppo, accenno destro, per accenno sinistro, in ritarda destra 4, tiene le canne sporca, questa è sporca Fede, con occhio, bene, è fatta, 20, sinistra 4, sinistra 4, 50, e ritarda destra 4, chiude la zebra, e poi apre e scivola tantissimo questa Fede, bene la traiettoria, bene che scorriamo, dai, 50, sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, entra dentro è fatta, 50, accenno sinistro, tieni, dai qui tutto giù, col cuore dai, forza, accenno destro, bene.